Buongiorno fratelli e sorelle, aprite la vostra Bibbia per favore alla lettera di Paolo ai Corinzi, capitolo 15. Leggeremo dai versetti 12 al 19. Dice così il testo: Ora, se si predica che Cristo è stato risuscitato dai morti, come mai alcuni tra di voi dicono che non c'è risurrezione dei morti? Se non vi è risurrezione dei morti, neppure Cristo è stato risuscitato. E se Cristo non è stato risuscitato, vana dunque è la nostra predicazione e vana pure è la vostra fede. Noi siamo anche trovati falsi testimoni di Dio, poiché abbiamo testimoniato di Dio che Egli ha risuscitato il Cristo, il quale Egli non ha risuscitato, se è vero che i morti non risuscitano. Difatti, se i morti non risuscitano, neppure Cristo è stato risuscitato. E se Cristo non è stato risuscitato, vana è la vostra fede. Voi siete ancora nei vostri peccati. Anche quelli che sono morti in Cristo sono dunque periti. Se abbiamo sperato in Cristo per questa vita soltanto, noi siamo i più miseri fra tutti gli uomini. Il titolo della esposizione che voglio fare oggi è La nostra vera felicità si trova in Gesù. La nostra vera felicità si trova in Gesù. La ricerca universale della felicità è un viaggio che attraversa tutta la storia umana. Da quando l'uomo fu creato e posto nel giardino dell'Eden, il suo cuore ha anelato alla pienezza e alla soddisfazione duratura. È notevole che come questo desiderio non riconosca frontiere di tempo, cultura o credo. Sia coloro che camminano nelle vie della fede, sia coloro che vagano lontani dalla verità divina, condividono questo profondo desiderio. Tuttavia, le differenze emergono non nell'esistenza del desiderio, ma nelle vie scelte per soddisfarlo. Il cuore umano, come ben osservò Agostino, è inquieto finché non trova riposo in Dio. Questo è un principio che i puritani compresero profondamente. Thomas Brooke, notevole predicatore puritano, affermava che tutti gli uomini naturalmente desiderano la felicità e la beatitudine, ma avvertiva che molti cercano soddisfazione in cisterne screpolate, che non possono contenere acqua, come direbbe il profeta Geremia. Il mondo, nella sua saggezza carnale, propone innumerevoli vie per la felicità: ricchezze, piacere, conoscenza, potere, relazioni. Tuttavia, queste fonti, quando separate dal loro scopo divino, si rivelano superficiali e transitori. I non credenti, privi della luce, della rivelazione, si dedicano con fervore alla ricerca della felicità nei confini di questo mondo presente. Le loro speranze sono fondate su ciò che è temporale e visibile, costruendo la loro vita sulla sabbia mobile delle circostanze favorevoli e dei successi umani. Quanti non dedicano tutta la loro esistenza ad accumulare tesori che la tignola e la ruggine corrodono, come ci avverte il Signore Gesù? Questa ricerca, sebbene ardente, è condannata
a terminare in frustrazione, perché come dichiarò il saggio Salomone, dopo aver esplorato tutte le vie terrene di piacere, potere e realizzazione, lui ha detto: vanità delle vanità, tutto è vanità. I credenti illuminati dalla grazia divina anelano anche essi alla felicità, ma con una comprensione trasformata, non che siano esenti del cercare soddisfazioni in fonti errate, perché la carne ancora litiga contro lo spirito, ma sono stati graziati con la rivelazione che la vera felicità non si trova nelle circostanze, ma in una persona. Richard Sibbes, chiamato dai suoi contemporanei i predicatori più dolci d'Inghilterra, afferma che l'essenza della felicità cristiana sta nel conoscere ed essere conosciuti da Cristo. Questa felicità non dipende dalle vicissitudini della vita, ma è ancorata nell'immutabile realtà di Cristo risorto. Ciò che rende questa questione particolarmente rilevante per noi oggi è che persino tra coloro che dicono seguaci di Cristo esiste la tentazione di cercare la felicità negli stessi termini del mondo. Quanti non frequentano il culto domenicale sperando che Dio sia solo un altro mezzo per soddisfare i loro desideri di prosperità, di salute, di conforto. Così come i corinzi possiamo essere tentati di trasformare il Vangelo in una mera filosofia umana, svuotando del suo fondamento storico la risurrezione corporale di Gesù Cristo. In questo studio del primo Corinzi, Paolo ci confronta con una verità rivoluzionaria. Senza la risurrezione di Cristo, ogni speranza di felicità durata crolla. La risurrezione non è un appendice opzionale della fede cristiana, ma il suo fondamento indispensabile. Thomas Watson, nella saggezza puritana, espresse che la risurrezione di Cristo è il perno su cui ruota tutta la nostra felicità. Questo è il nucleo del messaggio che esporremo oggi. Come la risurrezione di Cristo non solo convalida la nostra fede, ma stabilisce anche l'unico fondamento solido per una vita veramente felice, sia per il presente che per l'eternità. La città di Corinto, dove Paolo piantò una chiesa durante il suo secondo viaggio missionario, intorno agli anni 51, era un importante centro commerciale e culturale del mondo greco-romano. Situata strategicamente, abbiamo già visto prima, nell'istmo che collegava il nord e il sud della Grecia, Corinto era una metropoli cosmopolitana, conosciuta per la sua ricchezza, diversità religiosa e purtroppo per la sua notoria immoralità. Il tempio di Afrodite, con le sue migliaia di sacerdotesse che praticavano la prostituzione rituale, simboleggiava l'ambiente morale deteriorato di quel luogo. In questo contesto sfidante, la giovane chiesa di Corinto affrontava numerose difficoltà come comunità composta principalmente da convertiti dal paganesimo. I credenti corinzi portavano con sé le influenze culturali e filosofiche del loro passato. Questo bagaglio frequentemente contaminava la purezza della fede, risultando in divisioni, immoralità, disordine nel culto e confusioni dottrinali. La prima lettera ai Corinzi fu scritta da Paolo per affrontare questi vari problemi che minacciavano l'integrità della Chiesa.
Uno dei problemi più seri che Paolo affrontò fu la negazione della risurrezione dei morti da parte di alcuni nella congregazione. Nel capitolo 15 Paolo si dedica estensivamente a difendere questa dottrina, iniziando con un riassunto del Vangelo che aveva predicato dal versetto 1 all'11 e poi passa a confutare coloro che negavano la risurrezione. Ma cosa avrebbe portato alcuni corinzi a negare la risurrezione dei morti? Attenzione, stiamo parlando qui non di Gesù. Loro credevano che la risurrezione di Gesù era successa perché era ovvio che lui era risurretto, perché più di 500 persone lo hanno visto. Ok? Quindi loro non credevano nelle altre risurrezioni. La risposta sta in gran misura nell'influenza del pensiero greco che permeava la cultura di Corinto. Per molti filosofi greci, particolarmente quelli influenzati dal platonismo, il corpo fisico era visto come una prigione dell'anima, un'entità inferiore dal quale la morte felicemente ci liberava. L'idea di un ritorno al corpo attraverso la risurrezione era, pertanto, non solo strana, ma ripugnante. Come Paolo sperimentou ad Atene, in Atti 17:32, quando menzionò la risurrezione dei morti, alcuni si burlarono di lui. La risurrezione dei morti, essendo un evento soprannaturale per eccellenza, rappresenta una sfida diretta all'autonomia della ragione umana. Per coloro che desideravano un cristianesimo più ragionevole e meno miracoloso, la tentazione di spiritualizzare o allegorizzare la risurrezione era molto grande. È possibile anche che alcuni a Corinto avessero adottato una forma incipiente di gnosticismo, una eresia che sarebbe fiorita nei secoli successivi. Gli gnostici frequentemente negavano la realtà dell'incarnazione e conseguentemente della risurrezione corporale, preferendo vedere la salvezza come una liberazione del mondo materiale attraverso la conoscenza esoterica, chiamato gnosis. Alcuni studiosi suggeriscono ancora che ci fossero a Corinto quello che credevano che la risurrezione fosse già avvenuta, in un senso spirituale, simile all'errore che Paolo combatte in 2 Timoteo 2, 17-18, che dice così: tra questi sono Imeneu e Fileto, uomini che si sono allontanati dalla verità, dicendo che la risurrezione è già avvenuta, e sovvertono la fede di alcuni. Qualunque sia l'origine specifica dell'errore, Paolo percepì che questa negazione della risurrezione dei morti minacciava il nucleo stesso del Vangelo. Come sottolineò Richard Baxter, negare la risurrezione è strappare il cuore della fede cristiana. Paolo comprese che la risurrezione fosse negata, se la risurrezione fosse negata, tutto l'edificio della fede cristiana crollerebbe. In questo contesto, Paolo costruisce il suo argomento nel versetto 12-19. Ele impegna una forma di argomentazione conosciuta come reductio ad absurdum, dimostrando le conseguenze logiche disastrose che risulterebbero se la risurrezione fosse negata. Com maestria, retórica e profondità teologica, Paolo mostra che senza la risurrezione di Cristo la predicazione apostolica sarebbe vuota. E questo è il senso della parola vanità nel contesto lì. Vuoto, senza valore, senza nulla. Dove sono? La fede a questo punto sarebbe inutile.
Il perdono dei peccati sarebbe impossibile. I morti in Cristo sarebbero perduti e i cristiani sarebbero di tutti gli uomini i più degni di compassione. Questo passaggio, pertanto, non è solo una difesa astratta di una dottrina, ma un appello vivido affinché i corinzi riconoscero che senza la risurrezione non ci potrebbe essere Vangelo, né speranza né vera felicità in Cristo. Come direbbe Matthew Henry, la negazione della risurrezione è un errore fondamentale che corrompe la fonte dalla quale dovrebbe fluire tutta la nostra speranza e gioia. Vediamo la prima parte di questa pericope. Il centro del messaggio del cristianesimo, dal versetto 12 e 13. L'annunzio di Cristo risorto come cuore del Vangelo non costituisce meramente un elemento periferico della fede cristiana, ma il suo stesso centro vitale e pulsante. Paolo, nel confrontare i corinzi nel loro errore di negare la risurrezione, inizia la sua argomentazione stabilendo la centralità di questo fatto storico in tutto il messaggio apostolico. Ora, dice, se si predica che Cristo è stato risuscitato dai morti, come mai alcuni tra di voi dicono che non c'è risurrezione dei morti? Questa domanda retorica espone la contraddizione fatale del pensiero di alcuni corinzi che, sebbene accettassero la predicazione su Cristo risorto, negavano la possibilità della risurrezione come principio universale. Soltanto Lui, Cristo, aveva risorto. La centralità della risurrezione del Vangelo apostolico è evidente in tutto il Nuovo Testamento. Dal primo sermone cristiano predicato da Pietro nel giorno di Pentecoste fino all'ultima pagina dell'Apocalisse troviamo questo annunzio come il midolo del Vangelo. Quando esaminiamo il libro degli Atti, percepiamo che gli apostoli non si presentavano primariamente come maestri di una nuova etica, propagatori di una filosofia religiosa superiore, ma come testimoni di un evento storico trasformatore, la risurrezione di Cristo Gesù. Era questa la sua testimonianza. Thomas Manton affermava che la risurrezione di Cristo è l'articolo fondamentale della fede cristiana e se questo vacilla, tutto l'edificio cade a terra. Questa centralità si manifesta in diverse forme. Innanzitutto, la risurrezione convalida tutte le affermazioni di Gesù sulla sua identità divina. Durante il suo ministero terreno, quando interrogato sulla sua autorità, Gesù frequentemente indicava la sua futura risurrezione come il segno distintivo. Lo fa questo, se voi volete prendere nota, Giovanni 2, da 18 a 22. Come sottolineò Edwards, la risurrezione di Cristo è il sigillo divino che autentica tutte le sue affermazioni. Senza la risurrezione, le straordinarie dichiarazioni di Gesù sarebbero solo le parole vuote di un falso Messia, di un altro falso Messia. In secondo luogo, la risurrezione costituisce l'evidenza decisiva dell'accettazione divina del sacrificio espiatorio di Cristo. Fate attenzione su questo argomento. Vi ripeto, la risurrezione costituisce l'evidenza decisiva dell'accettazione divina del sacrificio espiatorio di Cristo. Come scrisse John Flavel, la risurrezione di Cristo è l'amen del Padre alla dichiarazione del Figlio sulla croce. È compiuto. Tetelestai. Abbiamo sentito questa parola questa settimana.
la morte di Cristo, separata dalla sua risurrezione, potrebbe essere interpretata come la sconfitta finale di una pretesa messianica. Fu la sua risurrezione che trasformò l'apparente sconfitta della croce in un trionfo glorioso, dimostrando che la sua morte non fu una fine tragica, ma un sacrificio volontario con scopo redentore. Inoltre la risurrezione di Cristo è il fondamento della predicazione apostolica perché garantisce l'efficacia presente e futura della sua opera salvifica. Thomas Goodwin osservò che, così come il sacerdote dell'Antico Testamento non solo sacrificava la vittima, ma entrava anche nel Santo dei Santi con il sangue, così Cristo non solo morì, ma risuscitò e ascese per completare la nostra salvezza. La risurrezione, in questo senso, non è solo la conferma del passato, l'accettazione del sacrificio, ma anche la garanzia del presente, la nostra giustificazione, e la promessa del futuro, la nostra giustificazione. Paolo comprese che se i Corinzi negavano la risurrezione come principio, stavano minando tutto il Vangelo che avevano ricevuto. Come prosegue nel versetto 13, leggiamo lì: se non vi è risurrezione dei morti, neppure Cristo è stato risuscitato. Ovvero, negare la possibilità della risurrezione in generale implica negare la risurrezione particolare di Cristo. E negare la risurrezione di Cristo significa svuotare il Vangelo del suo contenuto essenziale. La risurrezione di Cristo è sia il momento che il potere della nostra rigenerazione spirituale. Ciò significa che la nuova vita che il credente riceve attraverso la rigenerazione non è semplicemente una riforma morale o un riorientamento filosofico, ma una partecipazione reale al potere della risurrezione di Cristo. Allo stesso modo, la santificazione progressiva del credente è alimentata costantemente dalla stessa energia divina che risuscitò Cristo dai morti. Lo stesso potere, la stessa energia. Quando Paolo, dunque, confronta i Corinzi con la centralità della risurrezione nel Vangelo, non sta meramente difendendo un punto doutrinale astratto, sta preservando il cuore stesso del messaggio cristiano, l'annunzio che Dio in Cristo conquista il peccato e la morte, inaugurando una nuova creazione. Questo annunzio è ciò che definisce il cristianesimo come qualcosa fondamentalmente distinto di tutte le altre religioni e filosofie. Come osservò Gurnall, la risurrezione di Cristo è la pietra angolare che distingue la nostra fede dalla mera superstizione. Quante volte abbiamo discusso questo con quelli che non sono credenti di cos'è la fede? Tanti credono che la fede è soltanto credere in qualsiasi cosa. Questo non è fede. Fede è quando crediamo in qualcosa che qualcuno di autorità ha detto che succederà. E a quello punto, perché è potente, possiamo credere. Così la risurrezione non è solo un dettaglio opzionale del Vangelo, ma il suo stesso nucleo definitorio. Come seme piantato nel suolo della storia umana, essa contiene in sé tutto il potenziale della nuova creazione che Dio sta inaugurando in Cristo. È questo annunzio che deve essere proclamato con rinnovata fiducia e potenza a un mondo che, come i Corinzi, è costantemente tentato di ridurre il Vangelo a qualcosa di meno soprannaturale,
meno trasformatore e, conseguentemente, meno capace di offrire vera speranza e felicità. La resurrezione di Cristo costituisce il sigillo divino più potente sulla sua identità come figlio di Dio. Quando Gesù fu crocifisso, i suoi nemici supponevano di aver silenziato definitivamente le sue affermazioni di divinità. Come osservò Thomas Watson, sulla croce la divinità di Cristo sembrava essere eclissata, poiché agli occhi del mondo un Messia morto era un Messia sconfitto. Tuttavia, attraverso la risurrezione, il Padre ha vindicato tutte le affermazioni di suo Figlio in modo incontestabile. L'Apostolo Paolo, scrivendo ai Romani, dichiara che Gesù è stato dichiarato Figlio di Dio con potenza, secondo lo Spirito di Santità, mediante la risurrezione dai morti. Romani 1,4. Questa dichiarazione non implica che Gesù sia diventato figlio nella risurrezione, ma che è stato pubblicamente dichiarato e confermato come tale. John Owen spiega che la risurrezione fu la dichiarazione solenne di Dio Padre che questo Gesù, che era stato condannato, eseguito come blasfemo per aver affermato di essere figlio di Dio, era veramente chi diceva di essere figlio di Dio. Durante il suo ministero terreno, Gesù frequentemente indicava la sua futura risurrezione come la prova definitiva delle sue affermazioni. Quando i giudei chiesero un segno che autenticasse la sua autorità, Gesù rispose. Aprite per favore, Giovanni 2. Giovanni, Vangelo di Giovanni 2, versetto 19. Dacci la prova che tu sei il figlio di Dio, hanno domandato i giudei. La risposta, leggete con me, dice così: distruggere questo tempio e in 3 giorni lo farò risorgere. L'Evangelista chiaramente indica che Gesù parlava dei templi del suo corpo. Questa previsione della sua risurrezione funzionava come una sfida ai scettici. Se fosse risuscitato, tutte le sue affermazioni sarebbero state convalidate. A Corinto, la tentazione di ridurre Gesù a un saggio maestro morale o un esempio ispiratrice di virtù minacciava di svuotare il Vangelo del suo potere trasformatore. Nel riaffermare la risurrezione, Paolo sta simultaneamente riaffermando l'identità divina di Cristo poiché le due realtà sono inseparabili. La piena divinità di Gesù è essenziale per la nostra felicità, poiché solo un Salvatore divino può conquistare i nemici sovrumani che affrontiamo, il peccato, la morte e Satana. La risurrezione, pertanto, non è solo un evento miracoloso tra gli altri, ma la conferma definitiva che Gesù è veramente Emanuele, Dio con noi. L'Eterno Figlio che ha assunto la nostra umanità senza abbandonare la sua divinità. In questo troviamo la base incrollabile della nostra felicità in Cristo. Confidiamo non in un mero uomo, per quanto virtuoso fosse, ma nel Figlio incarnato di Dio, la cui risurrezione manifesta il suo trionfo su tutti i poteri che si oppongono alla nostra vera beatitudine.
Il contrasto tra la ricerca di felicità senza Cristo e la gioia fondata in Lui si rivela profondamente nella realtà della risurrezione. Il mondo, nella sua incessante ricerca di soddisfazione, costruisce le sue fondamenta sulla sabbia mobile. I piaceri del peccato sono momentanei, mentre le loro conseguenze sono permanenti. Questa ricerca mondana della felicità si caratterizza per la fugacità delle sue conquiste e per l'inevitabile frustrazione che produce. Coloro che cercano felicità al di fuori di Cristo frequentemente si trovano intrappolati in un ciclo di aspettative elevate seguite di delusioni amare. Accumulano esperienze, relazioni, sperando che questi riempiano il vuoto esistenziale che sentono solo per scoprire come Salomone che tutto è un correre dietro al vento. Ecclesiastes 1,14. La risurrezione espone l'inadeguatezza fondamentale di questa ricerca, poiché dimostra che la morte, realtà ineluttabile, distrugge inevitabilmente qualsiasi felicità costruita su fondamento terreno. Il mondo può provare quello che vuole. Ricchezze, potere, relazioni, piaceri diversi. Fra pochi anni tutto questo finisce, ma le conseguenze sono eterne. La risurrezione espone, no, ho detto questo già. I Corinzi erano tentati di cercare soddisfazione nelle vie della saggezza greca e nell'edonismo romano. Che mescolanza, saggezza greca e edonismo romano. Paolo presenta la risurrezione come un argomento definitivo contro queste alternative. Senza Cristo risorto, siamo ancora nei nostri peccati. Versetto 17. E conseguentemente alienati dall'unica fonte vera di soddisfazione durata, la comunione con Dio. La persona e l'opera di Cristo sono inseparabili, verità fondamentali che Paolo stabilisce con una chiarezza nella sua argomentazione ai Corinzi. Nel versetti 14, 15 e 16 di questo capitolo che stiamo vedendo, l'Apostolo dimostra che negare la risurrezione, aspetto dell'opera di Cristo, equivale a negare la stessa identità di Cristo come Salvatore. Dice così: e se Cristo non è stato risuscitato, vana dunque è la nostra predicazione e vana pure è la vostra fede. Ha vanità ovunque. È vano quello che dice il predicatore e è vano quello che crede che ascolta. Questa affermazione rivela che l'opera salvifica di Cristo non può essere divorziata da chi Egli è. Questa tendenza di separare la persona di Cristo dalla sua opera era precisamente l'errore che si insinuava a Corinto. Alcuni volevano preservare gli insegnamenti morali e la saggezza di Gesù, mentre scartavano gli elementi soprannaturali della sua risurrezione corporale. La risurrezione non è un appendice all'opera di Cristo, ma parte integrante ed essenziale di essa. Senza di essa, sia la morte espiatoria che la vita esemplare di Gesù perderebbero il loro significato redentore. Nella risurrezione vediamo la piena manifestazione di Cristo come il secondo Adamo, il Signore nel cielo.
Senza la sua risurrezione, la sua identità come figlio di Dio e Salvatore rimarrebbe oscurata e incompleta. L'invito ai non credenti si fonda sulla natura storica della risurrezione di Cristo. Quando preghiamo il Vangelo, è parte essenziale della risurrezione. Il cristianesimo non teme l'investigazione storica, al contrario, la invita. Questo fatto distingue radicalmente la chiamata cristiana alla fede. Quando invitiamo i non credenti a riporre la loro fiducia in Cristo, non chiediamo loro di sospendere la loro razionalità, ma di esaminare le evidenze storiche della risurrezione. Paolo stesso offre un riassunto di queste evidenze nei versetti precedenti, da 3 a 8, elencando le molteplici apparizioni del Cristo risorto a vari testimoni. Infatti dal versetto 1 a 11 è così. Questa testimonianza include non solo i racconti degli apostoli, ma anche la trasformazione radicale che la credenza nella risurrezione produsse nella Chiesa primitiva. Ricordate che la prima predicazione dopo la risurrezione di Cristo ha convertito 3.000 persone. 3.000. La risurrezione offre un fondamento storico solido per una fede che, sebbene trascenda la ragione nella sua portata, non la contraddice nella sua base. L'invito cristiano ai non credenti, pertanto, non è solo quello di sperimentare un nuovo stile di vita o adottare una prospettiva alternativa, ma di riconoscere e rispondere alla realtà trasformatrice della risurrezione di Cristo, un evento storico con implicazione eterna per la loro vera felicità. L'opera completa di Cristo sulla croce riceve la sua conferma definitiva nella risurrezione. Verità che Paolo articola con precisione nel versetto 17. Prendete per favore, versetto 17. Prima Corinzi 15, 17. Dice così: se Cristo non è stato risuscitato, vana è la vostra fede. Voi siete ancora nei vostri peccati. Senza la risurrezione, status quo è ancora essere persi nei peccati, nei propri peccati. Questa dichiarazione rivela la connessione indissolubile tra la croce e la risurrezione, riflettendo un principio fondamentale della teologia riformata. Non è soltanto la morte di Cristo. Non possiamo avere preso questo pensiero. La giustificazione è stata soltanto nella morte di Cristo. La risurrezione è il complemento necessario della redenzione iniziata sulla croce. Per la teologia riformata, la croce senza la risurrezione sarebbe un sacrificio senza vindicazione divina, un'espiazione senza conferma della sua efficacia. La risurrezione dimostra che il Padre ha accettato pienamente il sacrificio del Figlio, dichiarandolo sufficiente per la giustificazione degli eletti. L'implicazione profonda per i credenti è che la risurrezione garantisce l'efficacia dell'opera espiatoria. Come scrisse Thomas Watson, il Cristo risorto porta con sé la quietanza del nostro debito con la giustizia divina. Così la risurrezione non è solo la vindicazione storica di Gesù, ma la base oggettiva della nostra certezza di perdono, accettazione davanti a Dio, elementi essenziali della vera felicità.
La vittoria di Cristo sulla morte costituisce la risposta divina al timore più universale e profondo dell'umanità. Paolo chiarisce nel versetto 18, dice così: anche quelli che sono morti in Cristo sono dunque periti. Questa affermazione parte dal suo argomento sulle conseguenze devastanti di negare la risurrezione. Rivela l'orrore di un'esistenza dove la morte ha l'ultima parola. Il timore della morte trascende barriere culturali e temporali. Dai rituali funebri elaborati alle filosofie che tentano di minimizzare il suo impatto, l'umanità dimostra la sua angoscia davanti alla realtà della morte. La risurrezione di Cristo trasforma radicalmente questo scenario. Attraverso di essa, la morte è spogliata del suo carattere definitivo, ridotta a un stato transitorio, metaforicamente chiamato sonno dalle Scritture. Thomas Boston scrisse che il credente non è mai più sicuro di quando dorme nell'abbraccio del suo Salvatore. Questo linguaggio di sonno trasmette la temporaneità di questo stato e la certezza di risveglio nella risurrezione finale. Questo sonno non si riferisce alla coscienza dei credenti, ma solo al suo corpo naturale. La vittoria di Cristo sulla morte non solo risponde al timore universale, ma fornisce anche pace persino davanti alla sperazione causata dalla morte. La speranza della risurrezione trasforma il tutto cristiano, non eliminando i dolori della separazione, ma rimuovendo la sua disperazione. Come affermò Sibbes, le lacrime dei credenti sono temperate dalla speranza del ricongiungimento. Questa vittoria trascendente sulla morte costituisce un aspetto indispensabile della vera felicità, che può essere trovata solo in Cristo, offrendo liberazione dal più profondo e universale dei timori umani. Paolo dichiara nel versetto 19, fate attenzione per favore: se abbiamo sperato in Cristo per questa vita soltanto, noi siamo i più miseri fra tutti gli uomini. Questa affermazione rivela l'inadeguatezza fondamentale di una felicità ristretta agli orizzonti di questa esistenza presente. Per i non credenti, la felicità temporale è insufficiente perché inevitabilmente soggetta alla corruzione del tempo e l'annichilazione da parte della morte. Soltanto la felicità. Come osservò Richard Baxter, la felicità che termina non merita veramente questo nome. Una felicità che termina, che finisce, non può essere chiamata felicità. Ogni gioia terrena, sia nelle relazioni, nei successi o nei piaceri, esiste sotto l'ombra della mortalità, rendendola intrinsecamente incompleta, qualsiasi sia. I puritani frequentemente notavano che questa limitazione spiega l'insaziabilità del cuore umano. Nessun bene finito può soddisfare un'anima creata per l'infinito. Nulla che è finito può riempire questo cuore infinito. Per i credenti la felicità puramente temporanea sarebbe ancora più insufficiente, poiché se Cristo non è risuscitato, il cristiano non solo soffre le limitazioni comuni della felicità terrena, ma perde anche l'opportunità di piacere immediato che il mondo offre.
Paolo dice questo in una delle sue lettere. La teologia riformata ha sempre enfatizzato che la vera felicità deve avere un carattere eterno. Giovanni Calvino scrisse che la nostra felicità autentica non può risiedere dove non c'è permanenza. L'anima umana, creata a immagine di Dio e per la comunione eterna con Lui, non troverà mai soddisfazione completa in ciò che è meramente transitorio. Questa verità indica la necessità della risurrezione, poiché solo essa garantisce che la felicità iniziata nella comunione con Cristo in questa vita troverà la sua consumazione nell'eternità, libera dalla limitazione e fragilità che segnano ogni esperienza temporale di gioia. Concludo, fratelli. Nel contemplare la verità incontestabile della risurrezione di Gesù Cristo, siamo confrontati con una realtà che trasforma fondamentalmente la nostra ricerca di felicità. Paolo ci presenta un argomento incrollabile. Se Cristo non è risuscitato, la nostra fede è vana. Rimaniamo nei nostri peccati. I morti in Cristo sono periti e siano di tutti gli uomini i più degni di compassione. Ma Cristo è davvero risuscitato e in questa realtà storica, troviamo l'unico fondamento sicuro per una felicità vera ed eterna. Ai credenti presenti oggi qui, lascio l'invito di rinnovare la vostra fiducia nella sufficienza di Cristo. Quante volte, pur conoscendo questa verità gloriosa, siamo tentati di cercare soddisfazione nelle stesse cisterne screpolate che il mondo offre. Ricordatevi delle parole di Agostino. Ci hai fatti per te, diceva egli, e il nostro cuore inquieto finché non riposa in te. Non c'è sicurezza finanziaria, relazioni umane, successo professionale o piacere fisico che possa offrire ciò che solo Cristo risorto fornisce: pace con Dio, liberazione dal peccato, vittoria sulla morte e speranza incrollabile. La vera felicità, la dolce e essenziale soddisfazione dell'anima, consiste solo nel godimento di Dio. Non permettete che le tribolazioni presenti, per quanto severe possano essere, oscurino la gloria futura che vi attende. La vostra speranza non è fondata su concetti astratti o desideri più, ma sulla realtà storica e corporea di una tomba vuota e un Salvatore vivente. Quando la vostra felicità sarà saldamente ancorata nel Cristo risorto, potrete affrontare qualsiasi circostanza con la serenità, con la serena fiducia che flui dalla penna di Paolo mentre era incatenato. Diceva lui a Filippesi 4:4: rallegratevi sempre nel Signore. Ripeto, rallegratevi. Se c'è qualcuno qui che ancora non crede, stendiamo l'invito più importante che mai riceverete. La felicità che cercate con tanta determinazione, quella pace interiore, quella soddisfazione duratura, quella pienezza di significato, non sarà trovata dove la cercate. Come osservò Blaise Pascal, esiste in ogni cuore un vuoto a forma di Dio, che niente altro può riempire. Le vostre più profonde aspirazioni di gioia sono in verità echi distanti di un anelito per colui che vi ha creati per se stesso.
Il Vangelo che proclamiamo non è meramente un insieme di credenze da accettare, ma un incontro trasformante con la persona vivente, Gesù Cristo, il Figlio eterno di Dio, è entrato nella nostra storia. Ha vissuto la vita perfetta che non potremo vivere, è morto dalla morte che meritavamo ed è risuscitato vittoriosamente per offrirci una felicità che trascende le circostanze e rimane incrollabile di fronte alla morte. Venite a questo Gesù. Lui invita, venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo. Abbandonate le estenuanti ricerche di soddisfazione in fonti che non potranno mai saziare e bevete delle acque vive che solo Lui può offrire. La vostra vera felicità, quella che il vostro cuore realmente anela, può essere trovata solo in questo Cristo risorto, che ha conquistato il peccato e la morte e vive eternamente per intercedere per coloro che confidano in Lui. A tutti noi, la risurrezione proclama una verità libertatrice. La morte non è la fine, la tomba non è l'ultima parola. La nostra ricerca di felicità non è condannata a terminare in delusione e disperazione. In Cristo e solo in Lui troviamo una gioia inesprimibile e piena gloria, una gioia che inizia qui e ora nella comunione con Dio, ma che troverà la sua pienezza in quello giorno glorioso, quando saremo perfettamente beati nel pieno godimento di Dio per tutta l'eternità. Che il Dio della speranza, che ha risuscitato Gesù dai morti, vi riempia di ogni gioia e pace nella fede, affinché abbondiate nella speranza per la potenza dello Spirito Santo. Amen.